Addio. Voglio sentirti ridere in eterno, morbidamente, profumandomi l'aria, vibrandomi l'anima. Voglio sentirti ridere, e ancora, candidamente, intridendomi l'io del dono più ambito. Voglio vederti prendere pieno volo, baciando luce, sopra il mio corpo, rumore accecante. Voglio vederti prendere piena vita, origliando di noi, nel futuro non scritto, amore assordante. Voglio toccarti, dove soffia il canto, in un respiro, inesorabilmente, sotto sal di lacrima. Voglio baciarti dove spira la vita, l'albor glorioso, miracolosamente unita alla mia. Regni diversi, fondendosi, creano rami diversi, intrecci conturbanti, vive con evoluzioni.